Brestia, non ti importa dei feriti. E si riveli. Ecco di qui. Non muori. E si riveli. Sì! Ora basta! Ecco qua! Si che sia un gioco... Mori! L'intervento è non si aggiungi. Non si che sia un gioco. Non ci sono! Non ci sono! Non ci sono! Ciao! Non ci sono! Non ci sono! Non ci sono! Non ci sono! E vorrà ben altro per sconfiggere. Vedo che non ti stai riusciti. Non hai ancora più. Che tu sia maledetto, selvaggio! Hai un talento per gli incendi delusi.